Come ti chiami? My name is Brian Io mi chiamo Brian Di dove sei? I'm from Denver, Colorado in the United States Sono statunitense e sono del Colorado Soprannome? My friends call me Beere Ormai tutti mi chiamano Briller Qual è la vacanza più pazzesca che abbia mai fatto? I went on a cruise one time with my parents From Florida down to the Caribbean Or just going to Mexico Boh, chiaramente quando sono venuto a vivere in Giappone Ovviamente ho anche visuto in Italia Quindi tra queste due probabilmente il Giappone ma anche l'Italia Che tipo di cucina ti piace di più? Honestly, I have to say Mexican food I love burritos, tacos, I like the spice I love Mexican food Sinceramente è difficile dirtelo Però tra italiano, messicano, giapponese ormai anche americano Mi piacciono tutti e quattro Non lo so, mi piace semplicemente il cibo buono E il tuo piatto preferito? That's a good question Probably like burritos Maybe a cheeseburger with some fries That's probably my favorite Secondo me cambia spesso Ma in questo momento direi la pizza Il paese con le donne più belle Honestly I've only really seen America So I have to say America Those American girls Che devo dire? Penso che l'Italia Anche ho la ragazza italiana quindi Qual è il tuo sito web preferito? Well I love sports So probably ESPN.com Beh, adesso essendo uno youtuber sono obbligato a dire youtube, no? Qual è il paese migliore del mondo? Obviously America, boy USA, USA, USA Tipicamente americano Ma mi piacciono Stati Uniti, Italia e il Giappone I tre paesi in cui sono visuta Qual è un posto in cui non vorresti mai vivere? I don't think I'd ever live in Japan Like Tokyo or something I doubt I'd ever live there Non sono sicuro come si dice in italiano Ma probabilmente Iran, Iraq Quei paesi Probabilmente non ci vivrei Cosa pensi dell'Italia? Italy? I mean Honestly it seems cool I've always been kind of fascinated by Italy But I don't know much about it I'd love to go there one day I think it's a cool place So maybe I'll visit one day I don't know Vabbè io non saprei nemmeno dove iniziare a commentare sull'Italia Perché è diventata una parte così grande della mia vita È dove sono cresciuto per un anno Ho imparato un sacco del mondo in Italia È un paese che mi sta proprio nel cuore Sai qual è il capoluogo della Campania? I don't know I have no idea what you're talking about Chiaramente Napoli Ci sono stato tipo quattro volte È il capoluogo del Lazio? I'm sorry What is Lazio? I'm not sure what that is Roma Ci ho vissuto Non sai niente Dove si trova Trieste? Next question please I'm not really sure what you're talking about Allora questo non lo posso dire al cento per cento Ma nella regione Friuli Venezia Giulia Credo Potrei sbagliare Cosa vuoi studiare all'università? Economics Or like Something with languages Or maybe Spanish Something like that I'm not sure to be quite honest I still don't know Allora nel 2015 mi sono laureato Doppia laurea diciamo Tra linguistica e italiano Dove ti vedi tra vent'anni? 20 years Gosh I'll probably have a family at that point I'll probably have a wife and children As far as job goes I have no idea But probably I'll be working somewhere in Colorado Forse avrò una carriera all'estero O in America O farò qualcosa da solo Tipo professionista libera O come si dice Non lo so Ma qualcosa del genere mi piacerebbe fare Mi piace insegnare linguaze agli italiani Quindi qualcosa in questo campo mi piacerebbe Il tuo miglior pregio? I just think I'm a nice guy I'm a good guy Non so è difficile parlare di se stessi Ma forse ambizione si può dire Ambizione Ci prova molto Quindi questo E il tuo peggior difetto? Probably like laziness Direi impazienza Non so se si può dire Ma tipo la mancanza di pazienza Sono impaziente a volte Progetti per l'estate? Questo summer Probably like I said Go hiking Hang out with my friends Go to the pool Just enjoy ourselves Live the simple life And kick back Relax Quello sembra chill Ma comunque io Non lo so Forse andrò in Italia Forse sarò in Italia Forse sarò in America L'estate ancora ci manca un bel po' Però vedremo Soltanto che sarà una cosa grande D'estate Aspettiamo la risposta Grazie Brian E Brian ha anche detto Briller Per questa intervista doppia No problem I'll see you next time Peace Ci vediamo alla prossima Pace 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 Grazie a tutti.